Babboletani, a casa, babbi. Anto, che c'è? Appena metti il musetto fuori dai confini nazionali, ti mettono le palle in testa. Anto, sei scarso come il tuo Napoli, sei provinciale come il tuo Napoli, Anto. Babboletani, il divano aspetta anche voi, la bella poltrona, che qui è il vostro posto. Che dire, babbi? Ma perché chiagne? Tanto sai che la Champions League non fa per voi. Siete provinciali, 4 scudetti e basta siete. Che dire, babboletani? Adios e a mai più. Veramente, siete il miglior circo.